sono città che hanno monumenti famosi, altre hanno grandi piazze, palazzi antichi, strade eleganti. Cagliari ha tutto questo anche, ma ha qualcosa di ancora più sorprendente. Ha un cielo attraversato dai fenicotteri rosa. E quando arrivano loro, ogni volta sembra che la città sorrida. È primavera a Cagliari, le giornate si sono allungate, l'aria è più dolce, il sole resta nel cielo fino a tardi. Chiara ormai conosce bene il ritmo di Cagliari, sa quando il vento cambia, sa quando il mare ha un certo odore, sa quando il profumo del sale arriva fino in centro. Ma c'è una cosa che ancora la sorprende, come il primo giorno: i fenicotteri rosa. In questa stagione grandi stormi attraversano il cielo della città e si spostano da una laguna all'altra. Prima si sente soltanto un rumore, il loro verso inconfondibile. Alzi gli occhi al cielo e li vedi passare. Chiara ormai lo fa quasi automaticamente. Sa già cosa arriva. Una linea rosa elegante che taglia l'azzurro. I fenicotteri passano sopra i tetti, sopra le strade, sopra il porto. Sembrano lenti, leggeri, perfetti. E per qualche secondo la città si ferma. Le persone interrompono una telefonata, una conversazione, un passo troppo veloce. Guardano il cielo, perché i fenicotteri hanno questo potere. Semplice. Ricordano a tutti che la bellezza esiste ancora. Chiara li adora. All'inizio pensava che sarebbe stata un'abitudine, qualcosa di normale dopo qualche mese. E invece no. Ogni volta è come la prima volta. Soprattutto al tramonto, quando il cielo diventa arancione e rosa insieme. Chiara ama fermarsi vicino a una piazza o sul lungomare o semplicemente lungo una strada. Li aspetta, resta lì con il naso all'insù, aspettando il loro passaggio. A volte arrivano in piccoli gruppi, a volte in stormi più grandi. Il loro colore si accende nella luce della sera. Le ali si aprono larghe, le zampe sottili restano tese dietro il loro corpo. Sembrano creature disegnate da qualcuno con molta fantasia. Un giorno, parlando con la zia Chiara, ha scoperto qualcosa di curioso. I fenicotteri vivono nelle saline e nelle lagune della città. Si nutrono di piccoli organismi e minuscoli crostacei ricchi di pigmenti naturali rosa. Ed è proprio questo che dona alle loro piume quel meraviglioso colore rosa. Cagliari senza fenicotteri sarebbe comunque bella, ma con loro diventa unica. Ormai fanno parte del paesaggio cittadino, quanto il mare, il vento e il profilo della Sella del Diavolo. Sono i veri signori della città, i re silenziosi del cielo. A volte Chiara li osserva anche nelle lagune. Camminano lentamente nell'acqua bassa, con movimenti eleganti e pazienti. Ogni tanto abbassano il collo lungo e sottile per cercare cibo. Poi rialzano la testa
come se nulla avesse fretta intorno a loro. Guardandoli, Chiara sente la calma, una calma che la città moderna spesso dimentica. E forse è anche per questo che li ama così tanto, perché le ricordano che si può essere leggeri senza essere superficiali, eleganti senza volerlo dimostrare, presenti senza far rumore. Oggi Chiara ha imparato tante nuove parole. Stormo, gruppo di uccelli in volo, laguna, specchio d'acqua vicino al mare, saline, zone dove si produce il sale e dove vivono molti uccelli, tramonto, momento in cui il sole scende e finisce il giorno, piume, il rivestimento del corpo degli uccelli, elegante, armonioso, raffinato, bello nei movimenti. E oggi scopre anche un modo di dire italiano, con il naso all'insù. Significa guardare verso l'alto con curiosità o meraviglia, esattamente come fa Chiara quando aspetta i fenicotteri. La sera Chiara torna a casa con ancora negli occhi il colore rosa del cielo. Apre il suo quaderno rosso e scrive: ci sono città che ti parlano attraverso i monumenti. Poi si ferma un momento e aggiunge: Cagliari mi parla attraverso i fenicotteri. Amo Cagliari e amo i suoi fenicotteri. A volte un luogo entra nel cuore per cose grandi, altre volte per dettagli leggeri che attraversano il cielo. E forse amare una città significa anche questo: alzare lo sguardo e aspettare qualcosa di bello. Anche tu ricorda, se vieni a Cagliari devi stare col naso all'insù. Un caro saluto e a presto da Carla.